Passo la parola a Nicola La Gioia, direttore editoriale della manifestazione più bella del mondo. Il pubblico, per cortesia, entri perché fra poco arriverà un altro grandissimo. È già qui. Allora, io prima di introdurre insomma, la lezione di Fernando Savater, volevo fare qualche altro piccolo ringraziamento. Allora, portare avanti un salone è complicato, ma è molto, come dire, più complicato esserselo inventato. Guido Accornero, vorrei fare un applauso a Guido Accornero, ad Angelo Pezzana che però non c'è, a Ernesto Ferrero, cioè tutti quelli che hanno diretto il salone prima, che io ogni tanto nei momenti complicati del salone mi dico che cosa farà, cosa avrebbe fatto Ernesto, quindi siamo in qualche modo in contatto telepatico, spero, e Rolando Picchioni, insomma tutti coloro che si sono occupati per 32 anni di questa manifestazione. Adesso Fernando Savater, che io ringrazio anche la casa editrice La Terza, grazie a cui Fernando è qui con noi, che è in rappresentanza, e la ringrazio, la casa editrice La Terza, di tutte le case editrici qui presenti. Fra i meriti della casa editrice La Terza c'è anche quello di essere nata a Bari, ma scherzi a parte, grazie ad Alessandro e a Giuseppe La Terza. La lezione di Fernando Savater sarà sull'Europa, sull'identità comune europea, che cosa accomuna noi cittadini europei, potrebbe essere un certo modo di intendere la democrazia, potrebbe essere, e appunto noi non sapevamo che cosa sarebbe successo in questa settimana, un certo riguardo verso dei valori umani non negoziabili. Potrebbe essere la letteratura, potrebbe essere l'arte, la filosofia, oppure anche un modo in cui si guarda la comunità. Ecco, comunità forse è la parola chiave del Salone del Libro. Io accolgo, ringrazio e appunto farei accogliere con un applauso il professor Fernando Savater. Queridas amigas, queridos amigos, en primer lugar quiero agradecer muy sinceramente al Salón del Libro de Torino que haya vuelto otra vez a invitarme. Yo visito este salón desde hace muchos años, siempre con entusiasmo, siempre con la alegría de encontrar una fiesta de la civilización, como creo que es cualquier feria del libro y con más razón una feria tan importante como esta. Yo creo que seamos de la nación que seamos españoles, italianos, colombianos, franceses, lo que sea, todos somos miembros de la democracia de los libros. La democracia de los libros es la patria común de todos nosotros y aquí en el Salón del Libro nos encontramos en esta especie de unión internacional de democracia de libros, de la tradición, de una cultura que se transmite por medio de la palabra, por medio de la reflexión, por medio de la tolerancia y por medio del reconocimiento mutuo entre las personas y las culturas. Care amiche, cari amici, in primo luogo volevo ringraziare sinceramente il Salone del Libro di Torino, anche perché è tornato ancora una volta a invitarmi. Io sono stato tante volte al Salone e sono sempre venuto con grande entusiasmo, con grande gioia a questa che ritengo sia una festa della civiltà, come lo sono tutte le fiere dei libri, tutti i Saloni dei Libri, ma questo in modo particolare.
Indipendentemente dalla cittadinanza di ognuno di noi, spagnolo, italiano, francese, colombiano, tutti siamo qua con grande gioia perché questa rappresenta la democrazia dei libri. La nostra patria quindi è qui, la Unione Internazionale della Democrazia dei Libri, è questo che rappresenta il Salone. È la cultura attraverso la parola, la riflessione e la tolleranza, quindi il riconoscimento mutuo di tutti noi. La intervención que voy a hacer ante ustedes es una reflexión sobre Europa, Europa como cultura, Europa como institución. El día 26, dentro de muy poco, el día 26 de mayo, tenemos unas elecciones, yo creo, muy importantes para la Unión Europea y conviene hacer una reflexión en profundidad, no solamente pragmática, no solamente utilitaria, sino una reflexión del sentido, de la esencia de esa España, de esa Europa que yo quiero, en este planteamiento que voy a hacer ante ustedes, voy a llamar la Europa necessaria. Il mio intervento sarà una riflessione sull'Unione Europea, un'Europa che è un'Europa sì di cultura, di istituzioni e che comunque il 26 maggio, prossimamente tra pochi giorni, ci saranno le elezioni, come ben sapete, che sarà un momento molto importante per l'Unione Europea. E tutto questo richiede una riflessione profonda e non solo di tipo pragmatico. Bisogna capire qual è l'essenza dell'Unione Europea, è un po' quello che io voglio trasmettere in questo mio intervento per arrivare alla conclusione di che l'Unione Europea è necessaria. El filósofo francés Clément Rosset, recientemente desaparecido, centró su reflexión en hablar de lo real como lo más evidente e inevitable, pero también lo que la mayoría de los pensadores, de Platón en adelante, se han negado a considerar como tal, prefiriendo perseguir la pista de sus dobles y réplicas ficticias che nos impiden tomarlo in cuenta sin desvíos. Il filosofo francese Clément Rosset, recentemente scomparso, ha basato le sue riflessioni sul concetto del reale come quanto di più evidente e inevitabile, anche se la maggior parte dei pensatori, da Platone in poi, si è rifiutata di considerarlo tale e ha preferito seguire la strada dei doppi e delle copie fittizie, che ci impedisce di prenderlo in considerazione senza essere fuorviati. Si existe un ejemplo geopolítico de lo real como algo inocultable, pero a la vez insoportable e ingestionable, que tratamos de duplicar institucionalmente para alejarlo de nosotros y así verlo mejor, como dijo el lobo a Caperucita, es sin duda Europa. Porque en este siglo hiperconectado, en el que las ambiciones, los proyectos, los pánicos y hasta los rencores ligan necesariamente los países de nuestro continente, el reconocimiento políticamente consecuente de la realidad europea parece más difícil y complejo que nunca. Se esiste un esempio geopolitico del reale come qualcosa di inoccultabile e al tempo stesso di insopportabile e ingestibile, qualcosa che cerchiamo di duplicare istituzionalmente per allontanarlo da noi e vederlo meglio, come disse il lupo a Cappuccetto Rosso, è senza dubbio l'Europa. Perché nel secolo iperconnesso in cui viviamo oggi, dove le ambizioni, i progetti, i timori e perfino il risentimento tengono inevitabilmente legati i paesi del nostro continente, il riconoscimento politico che deriva dalla realtà europea appare più difficile e complesso che mai. En esa duplicación burocrática de Europa, que es la Unión instalada en Bruselas, siempre ha habido una lunatic fringe parlamentaria de miembros que se negaban a ver lo real y proclamaban fantasmas alternativos para evitar europeizar en serio. Pero eran una minoría en el conjunto de las instituciones comunes. Ahora, creo que por primera vez en su no demasiada larga historia, tras los comicios del 26 de mayo, podemos encontrarnos en una Unión Europea donde sean mayoritarios los representantes de quienes no creen en la necesidad de la Unión ni en la realidad de Europa.
Es decir, donde se haya renunciado tanto a mirar cara a cara lo real como a fraguar un escudo en que podamos verlo adecuadamente reflejado sin sentirnos petrificados por su difícil imagen, como el que Perseo utilizó para poder contemplar la cabeza coronada con serpientes de Medusa. Ni lo real ni su doble. In questa duplicazione burocratica dell'Europa che è l'Unione Europea a Bruxelles c'è sempre stata una lunatic fringe parlamentare di membri che si rifiutavano di vedere il reale ed evocavano fantasmi alternativi per evitare una seria europeizzazione. Questa frangia estremista costituiva però una minoranza nell'insieme delle istituzioni comunitarie. Ora, credo che per la prima volta nella sua non troppo lunga storia, dopo i comizi per il 26 maggio, potremo ritrovarci in un'Unione Europea in cui predominano i rappresentanti di chi non crede né nella necessità dell'Unione né nella realtà dell'Europa. In altre parole, in cui si è rinunciato sia a guardare in faccia il reale, sia a forgiare uno scudo dove vederlo riflesso in modo adeguato, senza restare pietrificati dalla sua ardua immagine. Uno scudo simile a quello usato da Perseo per contemplare la testa coronata di serpenti della Medusa. Né il reale né il suo doppio. A diferencia de nuestros enfrentamientos y aparentes incompatibilidades en cuestiones políticas, la cultura en Europa siempre ha sido una realidad común. Ninguna persona sería considerada culta si solo leyese a sus escritores locales o solo escuchara a músicos de su país. Shakespeare, Dante, Velázquez, Mozart, Voltaire, Kierkegaard, Kant forman parte de un patrimonio que compartimos y todos consideramos como propio. Se ha visto hace pocas semanas en la reacción popular de europeos de todos los países ante el incendio de Notre Dame. La catedral parisina es efectivamente nuestra, de todos. La emoción que sentimos al creer perderla no fue simplemente algo estético o religioso, sino el dolor de ver dañada nuestra propia identidad, lo que somos. Seguro que hubiese habido una aflicción semejante en toda Europa si el desastre hubiera ocurrido, por ejemplo, en Venecia. A dispetto dei nostri scontri e delle apparenti incompatibilità nelle questioni politiche, la cultura in Europa è sempre stata una realtà comune. Nessuno verrebbe considerato una persona colta se si limitasse a leggere gli scrittori locali o ad ascoltare i musicisti del proprio paese. Shakespeare, Dante, Velázquez, Mozart, Voltaire, Kierkegaard e Kant fanno parte di un patrimonio che tutti noi condividiamo e consideriamo nostro. Questo si è visto anche qualche settimana fa, nella reazione comune degli europei di ogni paese davanti all'incendio di Notre Dame. La cattedrale parigina è effettivamente nostra, di tutti. L'emozione che abbiamo provato al pensiero di perderla non era semplicemente legata a motivi estetici o religiosi, ma al dolore di veder danneggiata la nostra identità, ciò che siamo. Sicuramente in tutta Europa ci sarebbe stato uno sconforto simile se il disastro fosse accaduto per esempio a Venezia. Es cierto que esa comunidad cultural no la sentimos más que respecto a ciertos grandes creadores o a algunos lugares emblemáticos. Los prejuicios locales o la simple ignorancia de lo que ocurre lejos de nosotros limitan mucho nuestro conocimiento y nuestro disfrute del arte o la literatura del continente que compartimos. Voy a dar dos ejemplos. En mi juventud disfruté mucho con la serie de televisión Civilization, concebida por Kenneth Clark para la BBC como una completa panorámica de la cultura de Occidente. Pero aunque sus capítulos eran sumamente interesantes e instructivos, me extrañó que no incluyeran ninguna contribución hispánica en arte, literatura o arquitectura. Cuando en una visita a España un profesor amigo mío preguntó a Sir Kenneth a qué se debía esta ausencia, se limitó a responder que no le habían encajado en el esquema.
È vero che questa comunanza culturale non va oltre alcuni grandi artisti e luoghi emblematici. I pregiudizi locali o la semplice ignoranza di quel che accade lontano da noi limitano assai la nostra conoscenza e il nostro piacere. Conoscenza dell'arte, della letteratura, del continente che condividiamo. Farò 2 esempi. Da ragazzo mi appassionai molto al documentario a puntate Civilization, ideato da Kenneth Clark per la BBC, come una panoramica completa della cultura occidentale. Ma anche se gli episodi erano estremamente interessanti e istruttivi, mi sorpresi che non includessero alcun contributo ispanico all'arte, alla letteratura o all'architettura. E quando durante una visita in Spagna un professore amico mi chiese a Sir Kenneth a cosa fosse dovuta questa lacuna, lui si limitò a rispondere che quei contributi non rientravano nello schema. Otro caso aún más personal. Cuando una prestigiosa editorial alemana se encargó de la traducción de mi libro Las preguntas de la vida, me hicieron un ruego sorprendente, que suprimiese las citas de autores hispánicos o latinos, de Borges, Antonio Machado, a Italo Calvino o Andrés Gide, para dejar solamente los anglosajones y germánicos. Se justificaron diciendo que el público al que se dirigía la obra eran los estudiantes de bachillerato y que en Alemania esos alumnos no conocían los escritores mencionados. Les contesté que el bachillerato es una época especialmente adecuada para llegar a descubrir lo che si ignora. Altro caso, ancora più personale. Quando una prestigiosa casa editrice tedesca si occupò della traduzione del mio libro Le domande della vita, mi fece una richiesta sconcertante: eliminare le citazioni di autori ispanici e latini, da Borges a Antonio Machado a Italo Calvino e André Gide, per lasciare solo quelle di area anglosassone e germanica. Si giustificò dicendo che i lettori a cui si rivolgeva l'opera erano studenti di liceo e che in Germania a quell'età ancora non si conoscevano gli scrittori citati. Risposi che gli anni del liceo sono un momento particolarmente adatto a scoprire ciò che non si conosce. Por supuesto, deben existir docenas de ejemplos semejantes en cualquiera de nuestros países. Pero hago notar que este desconocimiento mutuo suele darse en las llamadas materias humanísticas, pero no en la ciencia. Ningún científico serio puede permitirse el lujo de ignorar los trabajos de sus colegas de otros países, por muy chauvinista che sia. Di sicuro esisteranno dozzine di esempi simili in ciascuno dei nostri paesi. Faccio notare che di solito questa ignoranza reciproca si verifica nelle cosiddette materie umanistiche, ma non in campo scientifico. Nessun scienziato serio, per quanto sciovinista, può permettersi il lusso di ignorare il lavoro dei colleghi di altri paesi. Fue Voltaire, si no me equivoco, el primero que proclamó a Europa un país compuesto de naciones. Y en el siglo XX, varias voces distinguidas han coincidido en recordarnos que toda guerra entre europeos es una guerra civil. Cuando se habla de la unión que desde hace décadas tratamos de formalizar y depurar, unos hablan con desdén de la Europa de los comerciantes, otros con respeto de la Europa de los estados democráticos, algunos con un entusiasmo un poco demagógico de la Europa de los pueblos. Pues bien, pertenezco al grupo de los que, sin menospreciar a los comerciantes, a los estados y a los pueblos, queremos una Europa de los ciudadanos. Fu Voltaire, se non sbaglio, il primo a definire l'Europa un paese composto da nazioni. Nel Novecento vari personaggi illustri ci hanno ricordato che ogni guerra fra europei è una guerra civile. Quando si parla dell'unione che stiamo cercando di formalizzare e perfezionare da decenni, alcuni parlano con disprezzo dell'Europa dei commercianti, altri con rispetto dell'Europa degli Stati democratici, altri ancora con entusiasmo, un po' demagogico, dell'Europa dei popoli. Io faccio parte del gruppo di coloro che, senza offesa per i commercianti, gli Stati e i popoli, vogliono un'Europa dei cittadini.
En los inicios de la Unión se entendía que el objetivo a conseguir era una ciudadanía europea, que no sustituyera a las ciudadanías nacionales de los países miembros, sino que las complementase a un nivel superior. Creo que Altiero Spinelli era partidario de este planteamiento audaz, no compartido por todos. A mi modesto entender, la ciudadanía común con derechos efectivos es el objetivo a conseguir y para ello es indispensable una Constitución europea, porque las constituciones son la garantía de las libertades y derechos políticos de los ciudadanos. Nei primi anni dell'Unione l'obiettivo da raggiungere era una cittadinanza europea che non sostituisse le cittadinanze nazionali dei Paesi membri, ma le integrasse a un livello superiore. Credo che Altiero Spinelli fosse un sostenitore di questo progetto audace, non unanimemente condiviso. A mio modesto parere, l'obiettivo da perseguire deve essere una cittadinanza comune con diritti effettivi e per raggiungerlo è indispensabile una Costituzione europea, perché le Costituzioni sono la garanzia delle libertà e dei diritti politici dei cittadini. Por eso, los movimientos de nacionalismo disgregador contra los Estados constituidos, como los que en España padecemos en Cataluña y en el País Vasco, son profundamente contrarios al proyecto europeo. No solo porque es difícil imaginar que la Unión Europea pueda lograrse desuniendo a los Estados ya existentes en Europa, sino porque pretenden mutilar la ciudadanía en esos Estados, limitándola según circunscripciones territoriales prepolíticas. Reclaman un derecho a decidir que implica poder prohibir a otros que decidan sobre la parte del país que ellos han decidido usurpar y considerar esclusivamente suya. Per questo i movimenti nazionalisti che mirano a disgregare stati costituiti, come quelli che ci affliggono in Spagna, ad esempio in Catalogna, nei Paesi Baschi, sono profondamente contrari al progetto europeo. E non solo perché è difficile immaginare che si possa ottenere l'Unione Europea frammentando gli stati già esistenti in Europa, ma anche perché tali movimenti pretendono di mutilare la cittadinanza di un certo Stato limitandola a circoscrizioni territoriali prepolitiche. Rivendicano un diritto di decidere che di fatto proibisce agli altri di prendere decisioni sulla parte di paese che loro usurpano considerandola esclusivamente propria. En cambio, yo imagino la posible ciudadanía europea y la Constitución sobre la que se basaría como una especie de copia de seguridad, por hablar la lengua de Internet, del resto de las ciudadanías y constituciones nacionales. Una referencia a la que apelar y según la cual orientarse cuando el gobierno local se muestre reacio a reconocer derechos y libertades. Esta ciudadanía europea 2.0 sería especialmente importante para brindar una hospitalidad racional, participativa a los inmigrantes que llegan a nuestros países y no quieren simplemente cobijo, sino pleno reconocimiento activo como miembros de la comunidad, no marcados por su pertenencia territorial o cultural. Io invece immagino la possibile cittadinanza europea e la Costituzione su cui si baserebbe come una specie di coppia di sicurezza, per usare il linguaggio di Internet, una coppia di sicurezza delle cittadinanze e delle Costituzioni nazionali, un punto di riferimento a cui fare appello e con cui orientarsi quando il governo locale si mostra restio a riconoscere diritti e libertà. Questa cittadinanza europea 2.0 sarebbe particolarmente importante per offrire un'accoglienza razionale, partecipativa agli immigrati che arrivano nei nostri paesi e che non vogliono solo un rifugio, ma il loro pieno riconoscimento attivo come membri della comunità, membri non marchiati da un'appartenenza territoriale o culturale. A fin de cuentas, quizá el problema de fondo que hoy padece la Unión Europea es el que ya diagnosticó el siglo pasado el filósofo Jorge Santayana en Dominaciones y Potestades, uno de sus últimos libros. Lo que hace difícil soportar las alianzas internacionales
es que implican ser gobernados en parte por extranjeros. Los antiguos griegos llamaban a personajes foráneos para dictar imparcialmente las leyes de sus polis. Pero hoy la pasión irracional por el localismo y las identidades invulnerables hace que cualquier voz política que nos llega desde el exterior, por sensata que resulte, sea vista como una injerencia del enemigo en nuestros asuntos. El narcisismo de las pequeñas diferencias, de que habló Freud, inventa no solo fronteras, sino abismos entre los que están llamados por razones históricas a parecerse y compartir destino politico. In fin dei conti, il problema di fondo che deve affrontare oggi l'Unione Europea è forse quello già diagnosticato nel secolo scorso dal filosofo Jorge Santayana in Dominaciones y Potestades, uno dei suoi ultimi libri. Dice: ciò che rende difficile sopportare le alleanze internazionali è che esse implicano di essere in parte governati da forestieri. Gli antichi greci chiamavano personaggi stranieri a promulgare leggi imparziali nelle loro polis, ma l'odierna passione irrazionale per il localismo e per le identità invulnerabili fa sì che qualsiasi voce politica proveniente dall'estero, per quanto ragionevole, sia vista come un'ingerenza del nemico nei nostri affari. Il narcisismo delle piccole differenze, di cui parlava Freud, crea non soltanto confini, ma addirittura abissi tra coloro che sono chiamati, per ragioni storiche, ad assomigliarsi e a condividere lo stesso destino politico. Quizá fuera oportuno, antes de las elecciones del 26 de mayo, releer una de las más proféticas novelas de Gilbert K. Chesterton, llamada El Napoleón de Notting Hill. Cuenta cómo un iluminado independiza su barrio de Londres y a partir de ese momento todos los demás barrios quieren separarse también. Empiezan las hostilidades y los agravios imaginarios entre quienes ayer eran vecinos y se establecen fronteras en las plazas y hasta hay una gran batalla en Oxford Circus. Forse, prima delle elezioni del 26 maggio, sarebbe opportuno rileggere uno dei romanzi più profetici di Chesterton, Il Napoleone di Notting Hill. Racconta di un illuminato che porta all'indipendenza il suo quartiere di Londra e di come da quel momento in poi anche tutti gli altri vogliano separarsi. Iniziano così ostilità e offese immaginarie fra coloro che fino al giorno prima erano vicini. Si stabiliscono frontiere nelle piazze e scoppia una grande battaglia a Oxford Circus. Finalmente, Londres olvida esas disidencias y toda la ciudad vuelve a unirse contra el enemigo común, un ejército otomano que se acerca amenazadoramente. Esperemos que Europa sea vista como una necesidad, una promesa y un triunfo común por todos los europeos, sin necesidad de inventarse ningún enemigo exterior para conseguir su unidad. Alla fine però Londra dimentica questi dissidi e tutta la città si unisce contro il nemico comune, un esercito ottomano che si avvicina minaccioso. Speriamo che l'Europa sia vista da tutti gli europei come una necessità, una promessa e un trionfo comune, senza bisogno di inventarsi un nemico esterno per raggiungere l'unità. Grazie tante. Grazie Fernando. Grazie davvero. Grazie. Grazie a Monse San Miguel e ad Anna Di Domizio che come al solito ci dà una mano con la lingua dei segni fondamentale. Ormai anche lei è una tradizione del Salone. Vabbè, il Salone è già iniziato, buon proseguimento.